Ma bella, tu... Aaaaaaah, tuaaah Dicchia, Nuclo, cosa hai mangiato, Ivano? Perché? Hai l'alito che ringoglionisce Ma bella gaffa, troppo fiorone Hai visto quanta gente è venuta? La cifra di gente, come butta? Ah, ci sto dentro un mandorlo in fiore mentre la primavera svolta Ma bella E te, figlio delle falde del Chilimangiaro? Com'è che butta? Aaaaaaah Oh, Luglo sposta, ti metti te lì, qui non prendi C'è un buco di campo? Qui prendo Ci sono dentro il Nasdaq, 4,5% su Wall Street Nonostante che ha perso 5 punti percentuali su Tokyo E il MiBitel mi va attenente su Wall Street Che ha chiuso la piazza Affari e proprio stai male Grazie.